musica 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 oh la porta musica musica ma ritagli questa porta sa musica il giorno da questiva anche io tu musica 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 Grazie a tutti. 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 E' impossibile perché... Gli è nato o no a dicembre? E' un bel... Erano due anni che stavo in galera e ho ucciso a maggio. Quello è nato a dicembre, dicembre. E' nato a settimino. No, è nato il figlio di puttana, ma io vi caccio di casa a tutti quanti. E' un'altra... Che pure stanotte ci avete provato a rubarmi i soldi, eh? Pure stanotte. Oh, la fucilata. Oh, la fucilata in gara la fucilata in gara, non sarà oggi, sarà un domani.